Come va, Gianlu? Ciao, Come l'hai sentita sta scarica di questa settimana? un po' più delle altre, però ci È sta, andata. tra un mese. Quindi... Io penso che questa settimana comunque facciamo un giorno in più di scarica, visto che comunque manca un mese per la gara di Torino. Quindi direi di accelerare un po' i tempi. Come ben sai, preferisco essere pronti almeno 2 settimane prima della gara. Quindi abbiamo queste 2 settimane centrali per cercare di raggiungere la condizione. Abbiamo un pacchetto secondo me molto più avanzato in termini di volume, in termini di qualità. Poi penso il peso che è più alto. il peso è più alto. No, sono contento anche perché, ecco, scaricando in questo modo noto che riesci a sia a scaricarti ma allo stesso tempo a mantenere una bella rotondità. Quindi direi super bene. Per quanto riguarda l'allenamento, questo allenamento di multifrequenza sta dando i suoi frutti, specialmente sui gruppi muscolari a noi interessati. Quindi oggi cerchiamo di fare un mix di cose tra allenamento con piramidali e qualche tecnica. Beh, andiamo. Ci siamo allenati per tutto il tempo, per tutte queste 6 settimane, in maniera molto old school. Abbiamo lasciato a Gianluca che, ecco, dava importanza ai fondamentali, proprio perché è un corpo secondo me che deve ancora raggiungere le grandi masse che ovviamente richiede la categoria. Quindi stiamo cercando di mantenere fino all'ultimo carichi importanti e soprattutto i fondamentali. Oggi però, questa settimana, voglio un attimino cambiare stile di allenamento, andare più su qualcosa che un po' più sulle tecniche, perché ecco Gianluca sta iniziando ad accusare un po' qualche dolorino a livello articolare e quindi per evitare qualche infortunio nelle ultime 4 settimane, ovviamente cercheremo sempre di mantenere carichi importanti, però andare più sulla tecnica e oggi vi mostriamo un allenamento un po' più tecnico sulle varie angolazioni che voglio andare a colpire. Quindi parte alte del petto e andiamo a fare qualcosa per i bicipiti. Andiamo. Abbiamo la panca a 15 gradi, quindi non a 30, per evitare di far lavorare troppo la spalla anteriore. Vai. Nella parte finale, giù 3 secondi. 1, 2, su. E facciamo 12 colpi. Giù. 1, 2, su. Vai. 1, 2, su. 1, 2, su. 6. 1, 2, 3, su. 7. Bravo. 1, 2, 3, su. 8. Vai. 1, 2, 3, su. 9. Dai. 1, 2, 3, su. 10. 1, 2, 3, su. Perfetto. Allora, questo vi permette di tenere innanzitutto il carico sotto controllo. Che se Gianluca ha preso manubi da 30 kg, secondo me possiamo anche incrementare un poco, ma in ogni caso vi permette di tenere una buona contrazione e di fare un movimento molto più controllato, perché nella parte di allungo, di quei 3 secondi che è una parte quasi di stretching, in quella parte Gianluca, ecco, c'è una buona connessione mente-muscolo poi per fare la spinta e quindi secondo me non si perde mai la contrazione dall'inizio alla fine, nonostante è un esercizio libero, quindi non stiamo parlando di esercizi, di attrezzi, diciamo come il chest press o qualcosa che riguarda più la tensione. Gianluca, come ben vedete, ha dato già in pump. Ieri abbiamo fatto una mini ricarica, ieri con il riposo, perché normalmente preferisco la domenica far riposare e dare una mini ricarica proprio per cercare di far riposare il corpo e soprattutto far entrare bene i carboidrati per affrontare poi la settimana successiva. Andiamo con un'altra serie. Vai. Facciamo sempre la solita modalità, 10 colpi, giù, 3 secondi, 1, 2, su, 4, benissimo, 1, 2, 3, su, 5, 1, 2, 3, su, 6, 1, 2, 3,
su, 7, vai, vai, 3, 3, dai, 1, 2, 3, su, 9, 1, 2, 3, su, 10, benissimo, ottima. Quando si allena il petto preferisco partire sempre con qualche esercizio di aperture. Stavolta sono partito direttamente con le spinte, proprio perché, ecco, voglio cercare di dare focus nella parte alta del petto. Come ben vedete, è dato già in pump. Facciamo una side chest. Ecco, come ben vedete, ecco, vedete pure, ottima. Abbiamo già un'ottima qualità muscolare, comunque cambiatissimo negli ultimi 10-15 giorni, cambiatissimo, e il peso è invariato. Ecco quello che succede ormai da 4 anni a questa parte. Forse uno dei pochi atleti che riesce a mantenere il peso. Il peso è un parametro relativo, perché sul palco, come spesso dico, non si sale con la bilancia. Però ecco, abbiamo Gianluca che normalmente lui chiude l'off season ad un peso, perde inizialmente quei chili di ritenzione, poi a un certo punto si blocca col peso e non perde più peso. Cioè adesso siamo intorno ai 112-113 da un po' di settimane, 113 da un po' di settimane, ma continua a cambiare la pelle. Questa è una sua caratteristica, che spesso, ecco, inizialmente si andava un po' in paranoia, perché il peso non scendeva, e quindi il peso per noi è un parametro importante per che ci fa capire che stiamo dimagrendo, ma non è importante che cambia la ricomposizione. E ricordatevi che i giudici non guardano la bilancia, i giudici guardano le proporzioni, guardano un fisico completo. In questo caso, ecco, noi stiamo puntando molto sul fissare questo peso, anche perché Gianluca, voglio ricordare che ha gareggiato a novembre, quindi insomma quest'anno abbiamo deciso di gareggiare subito in estate, proprio per continuare a maturare muscolarmente. Ok, che cosa è cambiato in questa preparazione? Come ben vi dicevo, Gianluca, ormai sono 4 anni che lavoriamo insieme, siamo partiti, voglio ricordare che Gianluca, il primo anno che abbiamo gareggiato insieme era a 94 kg. L'anno successivo è diventato professionista con un peso di 100 kg, per poi fare l'esordio a 105, e l'ultima gara l'abbiamo fatta a 109, che è stata la gara di Praga. Ecco, appunto, il peso. Gianluca è molto intelligente, non è un atleta che pretende che il peso aumenti ogni anno, sa che comunque dobbiamo migliorare in termini di rotondità, bisogna fare un lavoro miofibrillare, perché alla fine quello che caratterizza un professionista è proprio questo. Gianluca ha una struttura molto importante, quindi stiamo cercando attualmente è completo in ogni distretto, e stiamo cercando di andare a lavorare in termini di separazione e durezza. Quindi è cambiato tanto, perché Gianluca è maturato, riesce a gestire bene i carichi, riesce a gestire bene il mio sistema di allenamento. Quindi non siamo andati troppo, come dicevo, lontani dalla semplicità. Siamo rimasti sui fondamentali, dove Gianluca è veramente forte, ha acquistato forza e soprattutto padronanza del carico, che è quella che deve fare la differenza, perché non basta solo alzare tanti pesi, ma soprattutto contrarre. Ed è vero che su 10-8 ripetizioni, quando si fanno dei carichi importanti, magari 2 si sporcano, però è anche vero che ci permettono di andare oltre il limite, e per me questo è il bodybuilding, è fatto di carichi importanti e di gestione. Andiamo. Qui adesso andiamo a fare ogni ripetizione 3 secondi in chiusura, quindi 1, 2, 3, vai. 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 Forza. 1, 2, 3, vai. Forza. Adesso fanno i 5 normali, vai. 1, 2, 3, 4. Resta. Bravo, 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 bravo. Ok, facciamo una mossa muscolare. Vai, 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 vai. Ok.
Buona. Get a nigga wet on the news type shit. Sipping, drinking, active on screw type shit. Just sad hoe running through a crew type. Abbiamo fatto una fase di bulk molto importante. Gianluca fortunatamente è un atleta che riesce ad ingerire tante calorie e quindi questa fase è stata sfruttata veramente tanto, fino ad arrivare alla cosiddetta fase di stallo che ogni atleta in off season ad un certo punto trova. Gianluca ha molto appetito e riesce a mangiare veramente quantità importanti di carboidrati. E quindi nella fase di bulk siamo arrivati anche a toccare 1,2 kg di carboidrati. Ovviamente parlo sempre di lordi, dove a quel punto io preferisco dare scelta anche sulle fonti di carboidrati da mangiare, proprio perché quando si è in bulk normalmente prediligo carboidrati a basso indice glicemico, però giustamente per arrivare a quella quota tante volte ascolto gli atleti e Gianluca mi diceva che lui riusciva ad arrivare a quella quota aggiungendo anche altre fonti di carboidrati, quelli come possono essere pasta normale, quello che può essere crema di riso, farina di riso, che lui riusciva comunque in ogni caso ad ingerire e soprattutto aveva un'ottima digestione, e ce ne trovavamo anche con i pasti liberi. Questo è il lavoro da fare, è un lavoro metabolico dove ho cercato di portare a Gianluca con una quota, come dicevo, molto alta di carboidrati per poi scalarla un po' alla volta, finché ci siamo ritrovati che ad oggi la scarica a un mese dalla gara di Gianluca è di 250-300 grammi, ricariche alternate che possono andare tra i 500 e 600 grammi ogni 2-3 giorni. Cardio non eccessivo, quindi facciamo quelle 3-4 sedute a settimana di cardio, alternando anche cardio HIIT, che secondo me accelera ancora di più il metabolismo. E quest'anno abbiamo avuto un approccio totalmente diverso. Gianluca si sta allenando solo 4 volte a settimana e facciamo multifrequenza, quindi inizio settimana carichi importanti, fondamentali. Poi c'è in 2 giorni di allenamento facciamo tutto il corpo, in un giorno di recupero e gli altri 2 giorni richiamiamo tutto il corpo con tecniche e qualche isometria, qualche super serie, qualche stripping, quindi andiamo alla ricerca di più pump, di cercare di raggiungere più pump. E solo 4 allenamenti a settimana, carboidrati sempre attivi, e sono veramente contento della risposta che ha avuto Gianluca in questo periodo. Vai! Allora, in questa fase di cut finale siamo partiti con i classici integratori che ci propone la Yamamoto, quindi molto tecnici in termini nel pre, nell'intra e nel post workout, perché è qui che bisogna fare la differenza. Poi andiamo a vedere anche Gianluca che cosa assume prima di andare a letto, perché la Yamamoto ci propone anche integratori, soprattutto per il recupero notturno e soprattutto per abbassare il cortisolo, ma ne andiamo a vedere dopo. Intanto vi posso dire che nella fase di cut Gianluca assume durante l'allenamento, per mantenere un pump dall'inizio alla fine dei nostri workout, Gianluca sorseggia 2 scoop di Glycoball Performance. Che cosa caratterizza il Glycoball Performance con il Glycoball classico? Il Glycoball Performance è stato ideato proprio per l'intra workout, dove all'interno abbiamo anche l'aggiunta di aminoacidi, e questo ci permette anche l'aggiunta di glutamina peptidica. Questo ci permette durante il workout, oltre ai carboidrati, di mantenere alta la sintesi proteica e soprattutto di mantenere un pump, che è quello che ci interessa durante il workout. Quindi la scelta è caduta sul Glycoball Performance, che, attenzione, prima ho parlato di carboidrati. Questi carboidrati che noi utilizziamo nell'intra e nel post workout non sono aggiunti a quelli giornalieri che normalmente Gianluca assume. Ok, andiamo. Vai. Facciamo 8-10 colpi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. Come vi dicevo prima, abbiamo fatto 2 esercizi sia di spinta che di apertura con qualche tecnica. Il primo esercizio, mantenendo l'isometria, l'allungo nella parte finale, facendo 12 colpi. Il secondo esercizio abbiamo
scelto le croci crossover ai cavi alti facendo delle isometrie. Adesso qua questo diventa l'esercizio fondamentale per Gianluca, dove si carica e facciamo 8-10 colpi. Allora, fortunatamente io, ecco, posso dire che nel mio team ho un team vasto di persone che credono in questo progetto, soprattutto di persone che sono appassionate, e questa cosa mi permette di avere un supporto per questi ragazzi, soprattutto per i ragazzi che a volte vengono qui in ritiro a Nocera, avere un supporto di un team dove ci spostiamo insieme, tante volte ci alleniamo insieme, tante volte andiamo a cenare insieme. Quindi nelle ultime 3-4 settimane è importante che un atleta come Gianluca si senta coccolato. Questo è quello che normalmente ho fatto con tutti gli atleti che puntavano in alto, e soprattutto atleti che volevano la presenza del coach, e questa cosa per me è fondamentale, perché sì, è vero che è uno stile di vita che non è uno sport di squadra, è uno stile di vita individuale, però è anche vero che un team di supporto di persone accanto ci permette di avere più motivazione, di mantenere in alto il senso di quello che facciamo. E Gianluca sotto questo aspetto devo dire che è fortunato, perché oltre ad avere me come coach, come supporto tecnico motivazionale, ha anche altre persone del mio team che Gianluca scrive normalmente durante la giornata, anche alcuni atleti stessi che devono affrontare la trasferta di Toronto, insieme a Gianluca si sentono normalmente quasi 24 ore al giorno, proprio perché gli atleti in preparazione dormono poco. E poi su questa cosa, ecco, vi voglio anche dire che cosa Gianluca assume, perché ha un sonno, non riesce tanto a dormire, e quindi ecco appunto di notte poi si aprono questi dialoghi con altri atleti del team. Per quello parlo di supporto motivazionale. Oltre che il mio supporto, Gianluca predispone di un supporto di tutto il team. La cosa fondamentale per ogni atleta è non creare all'interno di un gruppo che guardano nella stessa direzione queste invidie, queste gelosie tra di loro. È importante che un atleta come Gianluca, che è in preparazione come altri atleti, anche se appartengono alla stessa categoria, ma è importante mantenere quell'umiltà, quella motivazione tra di loro. Tanto ricordatevi che anche se salite sul palco insieme, ci sarà un corpo giudicante che giudicherà la vostra performance. Quindi la gara non è con gli atleti del team, ma bensì con voi stessi, e soprattutto vi mostrate, portiamo il nostro lavoro su un palco. Quindi è importante questi elementi che ci permettono di stare tranquilli, soprattutto affrontare le preparazioni in maniera intelligente e umile, che è fondamentale. Vai. 1, 2, 4, bravo, 5, 6, vai, 7, 8, altre 2, dai, 9, vai, e 10, yes, ottima. Prima vi parlavo della fase di riposo che Gianluca durante questi anni ha sempre avuto difficoltà nel dormire le 8 ore notturne, che sappiamo benissimo a che secondo me è la parte più fondamentale, importante di un bodybuilder è il riposo, e Gianluca aveva molta difficoltà. Da quando abbiamo inserito il Regexil, la nuova formula, Gianluca ha risolto questo problema. Assume 2 capsule prima di andare a letto, che oltre ad avere all'interno valeriana, camomilla, tutti estratti che ci permettono di ridurre lo stato di ansia, ok? Durante la preparazione è importante, perché Gianluca non è un soggetto ansioso, però comunque si sa che quando un atleta si mette a letto, dorme e cerca di riposare, durante la notte guardando il soffitto tante volte si fa tanti pensieri. Quindi il Regexil riduce lo stato d'ansia e soprattutto ci permette di riposare in maniera tranquilla. E da quando abbiamo inserito queste 2 capsule, io veramente vi assicuro che funzionano al 100%.
avendo anche un negozio di integratori, quando vengono anche persone, soggetti normali che fanno fatica a dormire, io consiglio il Regexil, vi assicuro che realmente funziona. Forse l'integratore più completo per contrastare chi ha problemi di sonno. Allora, abbiamo terminato l'allenamento. In questa fase, come vi dicevo all'inizio, Gianluca durante tutto l'allenamento ha sorseggiato i Glycoball Performance, che sono ciclodestrine. Nel post workout non inseriamo subito dei carboidrati, ma la prima cosa che fa Gianluca, assume immediatamente le proteine idrolizzate, cioè le Hydrorazan, che sono circa 45 grammi, con aggiunta di 10 grammi di glutamina. Aspetta circa 20 minuti e poi assume altri ciclodestrine, ma questa volta non il Glycoball Performance che l'abbiamo utilizzato intra workout, ma le Glycoball classiche, quindi ciclodestrine pure e classiche. Assume circa 60 grammi dopo un quarto d'ora dall'assunzione delle proteine. Quindi abbiamo racchiuso in questo pre, intra e post workout come bisogna aggiungere e assumere carboidrati sotto forma di ciclodestrine. E questo, la cosa che sottolineo, che la Yamamoto ci permette in ogni momento, come vi dicevo all'inizio del nostro workout, di avere un integratore specifico per quel momento. Quindi le Glycoball Performance durante il workout 2 scoop, subito dopo l'allenamento i Hydrorazan con aggiunta di glutamina e successivamente dopo una ventina di minuti altre ciclodestrine, ma le Glycoball classiche. Yeah, yeah. All my hoes getting slimed in. Niggas ain't no slime and shit. All my hoes from Thailand. Whole no nigga got a water wrist. All my hoes in a wide body. Pick my hoe up in a wide body. Eat it right up and don't cry about it. All my hoes get time out. All your hoes getting slimed out. The AP store, we buy 'em out. Money on money, go head first. All my hoes wear Chanel sandals. White on your toe, that's good manners. Sinead Black going back. Salut, ci vediamo domani. Ottimo allenamento. Allora, bene ragazzi, abbiamo terminato questo allenamento con Gianluca, lo trovo molto in forma. Gianluca quest'anno affronterà la prima tappa che è a Toronto, la seconda è l'Empo Classic in Spagna e successivamente facciamo Milano, la gara a Milano. Allora, che cosa mi aspetto? Gianluca è un ragazzo molto giovane e il futuro secondo me del bodybuilding in Italia, nonostante la sua giovane età, presenta già un'ottima maturità e intelligenza per affrontare un percorso, perché ci vuole tanta intelligenza e soprattutto consapevolezza, non bruciare le tappe. Gianluca questo l'ha capito. Il nostro obiettivo è quello di arrivare a 30 anni non solo in salute, soprattutto in salute, ma soprattutto raggiungere i grandi obiettivi che ci siamo prefissati. Che cosa mi aspetto da questa gara di Toronto? Mi aspetto un fist call out, perché l'anno scorso ci siamo andati vicini a qualche gara. Gianluca ha una struttura eccezionale, quest'anno vedo che in alcune zone, distretti come gambe, schiena e anche le braccia sono molto migliorate, quindi mi aspetto, come anche lui, ci aspettiamo di dar fastidio a qualcuno e di appunto farci conoscere, perché queste gare è importante che conoscono un po' il Made in Italy e conoscono un talento che avanza.